Una volta, c'è una mamma. Ave! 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 MARIA! Ursula! Puzzitta o sangue d'ancana se venga la tacciglia! Madonna che ci tengono questi fetenti. Certe volte mi crede. I luassi da nanzi chiamano me stesso. Aprirei la chiave del gas e ci facessi ca' la fine degli ebrei. MARIA! Adrianina. Adrian, bella da mamma. Mi fa piacere su tutto quella cosa. Adrianina, spegni la musica. So tre ore che ce l'ho nell'orecchio. Dopo questa vita che si dimentica di te. Dopo questo cielo senza arcobaleno. Dopo la malinco mio. Che mi prende ogni bugia. Dopo tutta questa voglia di sereno. Dimmi chi ci sarà. È usati. E figs of figs.